TG, una buona giornata a tutti voi telespettatori, una buona domenica a tutti e tutte voi. Oggi in particolar modo la giornata è importante per Venezia. Nelle ultime ore la conferenza internazionale sul cambiamento climatico a chiusura del G20 di Venezia. Hanno partecipato, lo ricordiamo, le 20 più potenti economie al mondo, ma non solo, perché all'Arsenale erano presenti un po' tutte le realtà del globo, come ad esempio il ministro del Congo a rappresentanza di tutta l'Unione Africana. Il G20 è il foro internazionale che riunisce le principali economie della Terra, 20 nazioni che rappresentano più dell'80% del PIL mondiale, il 75% del commercio globale e il 60% della popolazione del pianeta. Ma a Venezia non ci sono solo loro. Nel fitto programma di riunioni tra ministri dell'economia e delle finanze, governatori di banche centrali, viceministri e negoziatori designati dai ministeri economici dei Paesi membri per facilitare il consenso fra i leader, le delegazioni presenti all'Arsenale sono ben 63. Alle 20 dei Paesi membri si sommano le 43 invitate a completare un quadro che può davvero definirsi mondiale. Nicolas Casadi è il ministro delle finanze della Repubblica Democratica del Congo. Il suo è il paese che presiede l'Unione Africana ed è in questa veste che si trova al G20 di Venezia. Il coronavirus, ci spiega, ha avuto un effetto molto negativo anche su nazioni che nell'epoca pre-pandemica avevano sviluppato una crescita economica molto più sostenuta rispetto a nazioni più ricche. La differenza però è che rispetto a queste, le nazioni emergenti non possono contare sulle riserve finanziarie necessarie a stimolare e rimettere in moto l'economia. Per riprendersi dal Covid, l'economia del continente africano necessiterebbe di 285 miliardi di dollari, conclude, una cifra che potrebbe contribuire anche a risolvere problemi sociali e sanitari dell'intera area, un tema che coinvolge tutta l'architettura finanziaria internazionale. E proprio a Venezia abbiamo in collegamento il nostro collega Filippo Fois, che sta seguendo l'inaugurazione della Fondazione Venezia, capitale mondiale della sostenibilità. Noi siamo in compagnia. Allora, innanzitutto ci troviamo nella sala del Consiglio della Città Metropolitana di Venezia per un'iniziativa molto importante che vedrà la presenza dei ministri della Repubblica Italiana, del Presidente della Regione Luca Zaia, del Sindaco della Città Metropolitana di Venezia e del Comune di Venezia Luigi Brugnaro, per l'atto costitutivo di una fondazione Venezia Città Sostenibile Internazionale. Di questo naturalmente daremo, e l'annuncio sarà fatto ufficialmente tra pochi istanti. Noi nel frattempo siamo con Michele Zuin, assessore al bilancio del Comune di Venezia, al quale chiediamo, se mi permetti il gioco di parole, un bilancio sul G20. Venezia ha ospitato un'iniziativa importantissima nel corso della quale sono state prese delle decisioni per certi versi storiche. Infatti questa è la cosa importante, cioè Venezia è stata al centro del mondo, in questo caso per decisioni importantissime come quella sui giganti, della tassazione dei giganti del web, e questo è importante perché Venezia verrà ricordata da queste cose qua. Ora è un modo diverso di vedere questa città, non solo di turismo sulla città, ma anche di città che è in grado di ospitare un incontro dei grandi così importante e che resterà nella storia. Ecco, ci sono stati diversi e ci saranno diversi incontri del G20 durante quest'anno in Italia. Pochi però importanti come quello che c'è stato oggi, a parte probabilmente quello di Roma, anzi senz'altro quello di Roma, dove ci saranno i capi di Stato. Sicuramente, però questo era uno dei più importanti, c'era il doppio delle delegazioni, abbiamo offerto un servizio splendido a tutti quanti, tutti sono molto contenti soprattutto del contesto che è stato quello dell'Arsenale, cioè di archeologia di qualche tempo fa, in cui è stata costruita all'interno tutte le sale riunioni, ristoranti e quant'altro. Abbiamo dimostrato che questa città può offrire questi spazi così belli e così esclusivi a tutto quanto il mondo. C'è stata qualche polemica per la zona rossa, o comunque per qualche disagio che c'è stato con le linee dei vaporetti, oppure ancora per la manifestazione dell'altro giorno, che poi ha avuto anche un epilogo lievemente violento? Chiaramente inevitabile un po' di disagio, ma il ritorno in indotto in questo caso non è un indotto semplicemente turistico, ma è un indotto che a Venezia si possono fare anche queste cose, cioè questa è una capitale
oltre che della sostenibilità, come vedremo dopo, anche capitale di grandi incontri tra i grandi del mondo. Sì, a proposito di indotto, naturalmente il prestigio che ha avuto Venezia in questi giorni, in cui è stata al centro delle cronache mondiali, e il successo del G20 per quello che riguarda la tassazione delle multinazionali va di pari passo però anche dobbiamo fare anche i conti con un indotto proprio monetario che è entrato nell'economia cittadina. Sicuramente, perché comunque ci sono una serie di categorie, magari non tutte, ma poi indirettamente magari si è allargato, per cui ristoratori, alberghi, tassisti, comunque una parte, e comunque coloro che forniscono materie prime a queste realtà, che hanno sicuramente avuto un beneficio da questo G20, per cui è chiaro che magari il lavoratore dipendente della società X, che non ha niente a che fare con questa cosa, non ha avuto un ritorno, ma la città l'ha avuto, ripeto, sia in termini appunto di queste cose, cioè di indotto diretto, sia in termini di una visibilità importantissima nel mondo. Questo ci porta al secondo argomento che terrà banco nei prossimi giorni, perché il Comune è chiamato a una nuova manovra economica molto difficile, chiaramente come quelle che per tutti i comuni in questi anni si stanno facendo. No, in realtà è una manovra economica espansiva, nel senso che rispetto al bilancio di previsione che abbiamo approvato a fine 2020 per il 21, applichiamo tutta una serie di contributi per la ripartenza della città, non solo alle categorie economiche ma anche a categorie sociali, per cui società sportive, associazioni sportive, associazioni sociali, sgravandoli da canoni, sgravandoli dai costi delle utenze, per cui diamo 7 milioni e mezzo di contributo alla Tari per le categorie economiche, per cui è una manovra espansiva. Riusciamo a farla grazie a 31 milioni di avanzo sul rendiconto 2020, sul consuntivo 2020, e quindi un aiuto alla città proprio a questa ripartenza. Che Venezia si immagina lei tra qualche anno, anche sulla base del successo dell'organizzazione del G20? Una città dove il turismo è importante, ma è anche importante che diventi appunto una capitale delle decisioni mondiali. Venezia ha le caratteristiche dal punto di vista della sua attrattiva, chiaramente come città conosciuta in tutto il mondo, ma che sta dimostrando che qui si possono fare anche queste cose. Faccio anche un'ultima domanda, perché credo che stiano per arrivare sia il Presidente della Regione che i Ministri. Sullo spazio dell'Arsenale, sono credo 48 ettari, circa un quinto della superficie totale della città di Venezia, che una parte dipende dal Comune direttamente, l'altra è demanio. Che piani avete per quest'area? Quello che stiamo facendo adesso, cioè dimostrando che questa area può fare non solo eventi, diciamo, di tipo ludico, eccetera, ma un salone nautico, un G20. Questo dimostra che l'Arsenale, come attrezzato e come possiamo attrezzarlo in futuro, diventa un'area strategica per la città e per il rilancio di tutta la città. Grazie a Michele Zuin e naturalmente in bocca al lupo per tutti i suoi impegni. Grazie. Adesso, grazie di nuovo. Andiamo a vedere anche cosa sta succedendo, perché abbiamo visto un certo movimento nel corridoio qui di fronte a noi. Probabilmente sono in arrivo sia il Presidente della Regione Luca Zaia che il Ministro Franco, il Ministro Brunetta, poi c'è anche il Sindaco della città metropolitana Luigi Brugnaro. Non so se noi possiamo muoverci, perché siamo in una posizione, chiaramente in una postazione fissa. Vieni. Aspettate, forse riusciamo a farvi vedere che cosa sta succedendo all'esterno. No, ancora, allora, diciamo che al momento ancora non sta arrivando nessuno, però alcune persone si sono spostate proprio in previsione dell'arrivo delle autorità. Stavamo parlando prima con l'assessore Zuin dell'importanza che ha rivestito il G20 per Venezia, e quindi sia il lustro internazionale che ha dato alla città, che rafforzato tra l'altro dalle decisioni molto importanti che sono state assunte nel corso di questo summit internazionale dell'economia. Ebbene, l'iniziativa che viene presentata oggi
Si inquadra nell'ambito del G20. Venezia si candida ad essere una capitale mondiale della sostenibilità. È un annuncio che viene fatto ufficialmente adesso, è la prima volta che verrà illustrata nel dettaglio questa iniziativa, che è un'iniziativa a più livelli, perché coinvolge sia il Comune di Venezia naturalmente che la Regione Veneto, che sarà rappresentata dal Presidente della Regione Luca Zaia, che il governo italiano, che è presente oggi con ben due ministri, il ministro dell'economia Franco, fresco reduce del G20, e il ministro della pubblica amministrazione Renato Brunetta, che tra l'altro è anche veneziano, per cui certi problemi che un progetto importante come questo intende risolvere li conosce molto bene, per cui i temi che saranno messi sul piatto di questa iniziativa sono parecchi e si rivolgono a tanti problemi che ci sono a Venezia, perché si parlerà per esempio anche del problema dello spopolamento, quindi del fatto che la cosiddetta città storica, quella che viene definita città storica nell'ambito di un comune che è molto più grande perché ha un'area nell'entroterra molto ampia, sta subendo da almeno una cinquantina d'anni un processo di esodo che ha portato la popolazione a circa 50.000 residenti sui 150.000 circa che erano nel 1970. Ebbene, spesso si è parlato di politiche abitative, di incentivi per innanzitutto bloccare l'esodo e poi magari anche riuscire a riportare qualcuno che torni a vivere a Venezia. Questo sarà uno dei temi, ed è un tema basilare per una città che vuole rimanere viva, che saranno affrontati e che si tenterà di risolvere anche con questa fondazione. Nel frattempo diamo nuovamente un'occhiata alle nostre spalle, perché credo che oramai ci siamo, vediamo che si stanno avvicinando, abbiamo rivisto passare l'assessore Zuin. Un istante, sono arrivati? Stanno arrivando, per cui rimaniamo pure sul corridoio, Eccoci. Allora, poco fa assieme all'assessore Zuin abbiamo visto anche Pierpaolo Baretta, consigliere comunale a Venezia per il Partito Democratico e anche ex sottosegretario all'economia. Nel frattempo, tra coloro che stanno prendendo posto e che parleranno tra poco, abbiamo riconosciuto diverse personalità come Tiziana Lipiello, che è la rettrice dell'Università di Ca' Foscari, oppure ancora Philippe Donnet, che è il CEO di Generali. È presente anche il presidente di Confindustria Veneto, Enrico Carraro, mentre i posti centrali sono quelli che sono stati riservati al presidente della regione, ai ministri Franco e Brunetta, che vediamo arrivare proprio in questo momento. Ecco qui, questo è Renato Brunetta, ministro della funzione pubblica. Buongiorno. Che è il primo dei due ministri che sta per prendere posto. Vede che saluta l'assessore Michele Zuin e il prefetto di Venezia Vittorio Zappalorto.
Dunque, quello che tra poco vedremo è, alla presenza poi anche del Ministro dell'Economia e delle Finanze Daniele Franco, l'atto propedeutico di costituzione della Fondazione Venezia Capitale Mondiale della Sostenibilità. Nel corso della presentazione, che avrà luogo tra pochissimo, avverrà anche la firma qui nel Palazzo della Prefettura Ca' Corner, sede anche della città metropolitana di Venezia, dell'atto propedeutico alla Costituzione. Come detto, i rappresentanti delle istituzioni pubbliche fondatrici di questo importante progetto per il rilancio di Venezia, si tratta di, viene definito come un laboratorio globale di riqualificazione urbana e ambientale, sono innanzitutto lo Stato italiano, che è qui rappresentato dal Ministro della Pubblica Amministrazione Renato Brunetta, e attenzione perché ci sono altri movimenti, ci dicono. Ed ecco che arrivano anche il Presidente della Regione Luca Zaia e il Sindaco di Venezia Luigi Brugnaro. Quindi il rappresentante della Regione e della Città Metropolitana di Venezia, che sono i due maggiori enti locali che firmeranno tra poco l'atto costitutivo per avviare questo progetto su Venezia, capitale mondiale della sostenibilità. Vi ricordo che siamo in diretta da Venezia, ci troviamo nella sala del Consiglio della Città Metropolitana di Venezia, Ca' Corner, che è il palazzo che ospita anche la Prefettura di Venezia, e tra poco avverrà la firma dell'atto costitutivo di questo progetto, Venezia, capitale mondiale della sostenibilità. Un progetto che viene presentato anche dal Ministro dell'Economia e delle Finanze Daniele Franco, che arriverà tra poco nell'ambito della conferenza clima al G20 di economia, che è ancora in svolgimento per un giorno, l'ultimo è oggi, qui a Venezia, nell'area dell'Arsenale. C'è ancora un momento per le foto di rito, come si dice in questo caso, prima dell'inizio della conferenza stampa. Vedete il Sindaco di Venezia Brugnaro e il Presidente della Regione Luca Zaia. Accanto a loro Renato Brunetta, Ministro della Funzione Pubblica, e tutti gli altri soggetti, che sono veramente tantissimi, che partecipano all'avvio di questo progetto per Venezia. Vogliamo prendere posto così possiamo iniziare. Buongiorno a tutti e benvenuti alla presentazione della Fondazione per Venezia Capitale Mondiale della Sostenibilità. Vorrei iniziare questo nostro incontro citando le parole di questa mattina della segretaria al Tesoro americana Janet Yellen, che parlando dell'urgenza climatica ha sottolineato che guardando la bellezza e la magnificenza di Venezia ancor di più si capisce come sia importante e urgente agire per creare un ambiente ed una realtà anche a livello economico più sostenibile, e sicuramente questa è una delle ragioni anche che spinge alla creazione della Fondazione e all'idea di portare avanti il progetto di Venezia Capitale Mondiale della Sostenibilità. Abbiamo molte illustri personalità in questa giornata che ci spiegheranno l'importanza di questo progetto, però io passerei subito la parola, sarò un po' severa con i tempi, perdonatemi, ma abbiamo un cerimoniale molto attento, anche perché poi aspettiamo l'arrivo del Ministro dell'Economia Daniele Franco, che si staccherà dai lavori del G20 proprio per partecipare a questa manifestazione. Comunque passiamo appunto la parola per spiegare quelli che sono i contenuti di questo progetto a Nicola Pianon, che è il Managing Director e Senior Partner del Boston Consulting Group. Che Grazie. Buongiorno a tutti, vorrei dire che sono anzitutto molto fiero, molto orgoglioso di presentare a nome di Boston Consulting Group, e anche come mio
sostegno personale come veneziano, questo grande progetto che abbiamo contribuito a ideare, a strutturare per rilanciare e dare un futuro sostenibile a Venezia a livello economico, sociale e ambientale, dove l'obiettivo più alto è quello di fare di Venezia un esempio di città sostenibile per il mondo intero. Perché Venezia pensiamo possa diventare un esempio, un riferimento come città sostenibile? È una città unica, iconica, sia come bellezza ma anche come grande fragilità, del suo essere. In seconda istanza è una piattaforma di ricerca già esistente molto forte, ha più di 30.000 studenti, ricercatori di tutto il mondo che operano nella città, grandi istituzioni accademiche che possono supportare lo studio e lo sviluppo del sapere sulla sostenibilità. È un laboratorio vivente, è una città in cui si possono testare idee e soluzioni a vantaggio della sostenibilità per il mondo intero, e ultimo ma non ultimo è una città che ha una visibilità, una copertura mediatica a livello mondiale straordinaria, che quindi può permettere di portare le idee che vengono testate facilmente a livello di tutto il mondo. La città sta vivendo delle sfide molto importanti che questo progetto vuole contribuire a superare. Sono sfide sociali. La città storica in particolare vive un progressivo spopolamento, ha perso più o meno metà della popolazione in 40 anni, ha un deterioramento a livello ambientale dato dall'intensità e la frequenza delle maree, come sappiamo, gli impatti del cambiamento climatico, e anche un declino economico importante, in particolare nel tessuto artigiano della città storica e nel tessuto produttivo della terraferma, soprattutto nel polo di Marghera. Non vincere queste sfide significherebbe destinare Venezia a un declino progressivo. Le linee di intervento di questo progetto quali sono? Sono sei parole chiave. La prima, la più importante, è sostenibilità, dietro la quale ci sono diverse linee di intervento programmate. La prima è una transizione energetica spinta di tutti i veicoli natanti che circolano nel comune, nella laguna di Venezia. Il secondo è un grande sforzo di decarbonizzazione anche del riscaldamento e di circolarità. Già sui rifiuti la città lavora bene, ma può fare ancora meglio, per esempio sull'economia circolare. Stanno in un polo di innovazione che si chiama Venisia, che è già stato attivato anche con l'aiuto di grandi aziende come Eni, Enel e Snam in città insieme a Ca' Foscari. Sta nel portare la città ad essere centro accademico fondamentale di ricerca sulla sostenibilità e anche a creare degli eventi, un evento mondiale annuale o biennale che sia dedicato a questi temi. Ultimo ma non ultimo, continuare a mantenere l'ecosistema lagunare, che è molto fragile, attraverso il Mose, i canali, la rete fognaria e quant'altro. La seconda parola chiave è education. Serve a rilanciare la città come città campus ancora più forte, con più studenti internazionali, più profilo e attrattività verso il mondo intero per aumentare il destino e il ruolo di città campus. La terza parola chiave è turismo sostenibile, un turismo che abbia dei flussi più controllati grazie al digitale. Su questo il Comune sta già lavorando, si può progredire in questo e portare a fattor comune queste soluzioni e portare il turismo a un livello di maggiore sostenibilità rispetto ai 34 milioni di presenze nel 2019. La quarta parola chiave è inclusione sociale. Il progetto si dà l'obiettivo di fare interventi di finanza innovativa sulle categorie più fragili, come gli artigiani o altre categorie fragili della città. La quinta parola è legalità, quindi intervenire sul tessuto commerciale che è un po' deteriorato dal punto di vista della presenza anche di attività illegali, delle contraffazioni, di quant'altro nella città. E l'ultima fondamentale è residenzialità. Serve un piano casa importante per lavoratori, studenti e persone che vogliono vivere in città, che possano farlo ad un costo agevolato e sostenibile. Che benefici ci aspettiamo? Ovviamente benefici ambientali, quindi una riduzione massiva delle emissioni in tutto il comune dell'inquinamento, una riduzione anche in terraferma grazie ovviamente al progetto idrogeno e anche le sue ricadute su tutto il territorio del Veneto che verrà interessato. Benefici sociali con posti di lavoro che verranno creati, almeno 15.000 posti di lavoro. Benefici sociali nuovi residenti che vogliamo portare nella città storica, 10-12.000 nuovi residenti che possono essere impiantati nella città e affermare il declino della popolazione. E infine, ma non ultimo, benefici economici con una crescita per PIL che può andare dai 5 ai 10 miliardi in funzione del numero di interventi che saremo capaci di finanziare, e benefici economici anche intellettuali per la comunità e per tutto il Paese, dalla creazione di competenze innovative e differenzianti sulla transizione energetica e su tutta la filiera dell'idrogeno. Ci piace sottolineare che questo progetto è molto coerente con le linee del PNRR, che parla di sostenibilità, di education, di digitale e di inclusione sociale come vettori chiave. Da ultimo, l'organizzazione del progetto sta procedendo, abbiamo cantierato insieme a Regione e insieme ai promotori
ciascun verticale, ciascuna tematica, siamo pronti a portare avanti l'implementazione di questo progetto. Vogliamo quindi fare di Venezia un esempio per il mondo, per le future generazioni di una capitale mondiale della sostenibilità, dove si creino posti di lavoro e nuovi residenti nella città storica, con una comunità inclusiva, sicura, resiliente e sostenibile. Il progetto è stato definito nelle sue linee di intervento, ora è il momento dell'implementazione. Grazie. Grazie. Ovviamente per l'implementazione c'è bisogno dell'iniziativa dal punto di vista governativo, del comune, anche della regione, ma poi anche l'importanza della presenza delle imprese in iniziative come queste. Il dottor Pianoni nel suo intervento ad esempio parlava di uno dei pilastri legandolo alla residenzialità, allora vorrei passare anche per questo la parola a Philippe Donnet, che è Group CEO di Assicurazioni Generali, che qui a Venezia fra l'altro ha anche una presenza importante dal punto di vista immobiliare. Grazie, buongiorno a tutti. Sono particolarmente felice di essere con voi oggi in questa bellissima occasione. Sono particolarmente felice e orgoglioso sia come cittadino di Venezia che come amministratore delegato del Gruppo Generali. Come lo sapete, il Gruppo Generali ha il privilegio, l'onore ma anche l'onere di condividere con la città di Venezia questo simbolo del leone alato di San Marco, e noi vogliamo essere all'altezza di questa cosa. Quindi recentemente negli ultimi anni abbiamo preso due iniziative di sostenibilità a favore giustamente dell'area marciana. La prima è stata il restauro dei giardini reali, perché abbiamo voluto riportare una vita vegetale, un'area verde tra la piazza San Marco, che è molto minerale, e la laguna di Venezia. Come lo sapete, come tutti i cittadini di Venezia lo sanno, questo restauro è stato un grande successo e oggi i giardini sono una bella area per rilassarsi e anche meditare. E anche un messaggio per il cambiamento climatico, perché una zona verde ha anche una funzione di assorzione di carbonio, ovviamente, e ce n'è bisogno anche a Venezia. La seconda iniziativa di sostenibilità è stata quella della ristrutturazione delle procuratie vecchie, che è un cantiere enorme, partito già da un po' di anni, che non è ancora finito. Speriamo di inaugurare le nuove procuratie vecchie all'inizio dell'anno prossimo, e lì ci sono due temi di sostenibilità. Il primo è che noi riportiamo Piazza San Marco, grazie a questa ristrutturazione, grazie al fatto che sarà la sede della nostra fondazione The Human Safety Net, riportiamo un'attività lavorativa che non c'entra niente col turismo. Quindi ci sarà gente lavorando per la nostra fondazione Piazza San Marco, e questo sarà indipendente dalle attività turistiche della piazza. L'altro tema di sostenibilità è giustamente il fatto che queste procuratie vecchie saranno la sede della nostra fondazione, The Human Safety Net, che ha come obiettivo sociale di agevolare un mondo più inclusivo, aiutando le persone che sono in situazione di debolezza. Questa ci sembra molto importante, perché un mondo sostenibile è anche un mondo più inclusivo. Quindi i giardini reali sono un messaggio per il cambiamento climatico, la ristrutturazione delle procure vecchie con la nostra fondazione The Human Safety Net sono un messaggio per l'umanità. Poi penso che c'è ancora molto spazio nelle procuratie vecchie, noi non occuperemo tutto lo spazio. Inoltre la sede della nostra fondazione sarà aperta al pubblico. Per la prima volta le procuratie vecchie saranno aperte al pubblico, prima volta da 500 anni, e ovviamente come c'è spazio disponibile, a noi ci sembra
naturale di ospitare la sede della Fondazione Venezia Capitale Mondiale della Sostenibilità. Ci sembra il posto giusto. Grazie a tutti. C'è la volontà che di fianco alla crescita ci siano sempre forti temi della sostenibilità ambientale e anche dell'inclusione delle persone e di tutte le persone. Dove si può fermare questo progetto? Mi si chiedeva all'inizio. La burocrazia è sempre nascosta dappertutto nel nostro paese, ma oggi qui l'appello, e abbiamo anche l'onore di avere il ministro Brunetta, che sulla burocrazia ne ha fatto anche un tema della sua politica, quindi pensiamo di avere, non solo perché veneziano, ma proprio di tutti i ministeri a Roma, un forte endorsement a questo progetto. Grazie. Ovviamente una parte importante di questo progetto, l'abbiamo sentito nei vari interventi, anche quello legato all'educazione, il mondo accademico, il mondo della cultura fa parte di questa iniziativa, e a nome dell'Università Ca' Foscari, ma non soltanto, ma di proprio tutto l'impatto accademico e culturale aderente a questa iniziativa, passo la parola a Tiziana Lippiello, rettrice dell'Università Ca' Foscari. Grazie, buongiorno a tutti. Anch'io ringrazio il Presidente Zaia e il Sindaco Brugnaro per aver coinvolto le istituzioni di alta formazione, l'Università e la Fondazione Cini in questo bellissimo progetto. Siamo quindi onorati di poter partecipare e dare le nostre competenze in didattica, ricerca, che sempre più è internazionale, interdisciplinare. Abbiamo già iniziato a lavorare su questi temi da un po' di anni all'interno di Study in Venice, che è un progetto che unisce appunto le realtà cittadine di formazione e ricerca, e quindi questo sarà un ulteriore impegno da parte nostra insieme alla Fondazione Cini e altre istituzioni che vorranno partecipare. L'obiettivo di Study in Venice è stato quello di attrarre sempre di più menti internazionali, soprattutto i giovani, e i giovani saranno sempre al centro del nostro progetto, da tutto il mondo, dall'Europa, e anche professori, docenti, e quindi siamo impegnati nel progetto della residenzialità studentesca e dei docenti e nei progetti di ricerca di frontiera che uniscano appunto tutte queste istituzioni, aperti ovviamente a coinvolgere altre istituzioni nazionali, regionali, internazionali che già collaborano con noi. Ringrazio i colleghi che qui rappresento. Grazie. Parlando di transizione energetica e sostenibilità ambientale, parte di questa iniziativa è anche Eni, e la parola va a Giuseppe Ricci, direttore generale di Energy Evolution di Eni. Grazie, buongiorno a tutti. Anch'io inizio ringraziando il Presidente Zaia e il Sindaco Brugnaro per aver coinvolto Eni in questa importantissima iniziativa. Porto i saluti dell'amministratore delegato Claudio Descalzi, che per precedenti impegni internazionali non ha potuto essere presente oggi, ma voglio rinnovare la consapevolezza da parte di Eni dell'importanza strategica di Venezia e del suo tessuto industriale che ci ha ospitato ormai da quasi un secolo e che continuerà a essere al centro della strategia Eni anche nella transizione. Eni ha un'importante strategia di trasformazione e di decarbonizzazione verso il nuovo modello completamente carbon free, e devo dire che a Venezia ha iniziato questo percorso moltissimi anni fa, perché dobbiamo ricordare che la prima trasformazione di una raffineria tradizionale, peraltro molto vecchia, in bioraffineria è avvenuta nel lontano 2014 proprio qui a Marghera, proprio qui a Venezia, e questo è stato fatto in un momento in cui pochi pensavano
ai cambiamenti climatici e all'urgenza di intervenire veramente per risolvere il problema del clima. Ma questo è stato una chiave di successo perché ha rappresentato un esempio di sostenibilità non solo ambientale ma integrata, sostenibilità sia ambientale ma anche economica e sociale, salvaguardare i posti di lavoro, mantenere l'economicità di un processo produttivo e decarbonizzare soprattutto i prodotti. Ecco, questo è quello che noi vogliamo replicare, fa parte della nostra strategia, e la parola chiave che io vedo in questo importantissimo progetto dal punto di vista dell'energia è la trasformazione, la capacità di trasformare senza dismettere, senza distruggere quello che è stato il passato, ma trasformarlo proprio per assicurare che le competenze, le infrastrutture, tutto quello che è stato costruito nei decenni possa continuare nel nuovo mondo, nel nuovo modello energetico. Per noi Venezia poi è fondamentale proprio perché siamo sempre stati presenti, ma il nostro impegno è di continuare ad esserci sempre più forti di prima. I temi su cui noi siamo impegnati, oltre alla bioraffineria, l'idrogeno, il riciclo nella chimica, la valorizzazione dei rifiuti, sono temi importantissimi su cui c'è tantissimo da fare e dove quello che è importante, e questa fondazione ne rappresenta proprio un esempio, è non andare avanti da solo ma a fare un gioco di squadra. È un gioco di squadra tra l'accademia, tra le istituzioni e tra l'industria e le imprese del territorio. Questa è la vera chiave di successo secondo me, e con questo esempio si può costruire un modello virtuoso che veramente potrà essere esportato nel mondo, grazie anche al palcoscenico di Venezia che è conosciuta dappertutto. Grazie ancora a tutti e buona fortuna alla Fondazione. Sicuramente il comparto delle imprese, quello accademico che abbiamo ascoltato fino adesso, sono una delle parti più importanti all'interno di questo progetto, ma poi c'è inevitabilmente anche la cornice istituzionale, quella più significativa probabilmente. Allora passo la parola al sindaco di Venezia, anzitutto Luigi Brugnaro, a cui vorrei chiedere perché Venezia come capitale mondiale della sostenibilità. Intanto grazie, comincio con dei ringraziamenti assolutamente doverosi e voglio cominciare a ringraziare per primo proprio Marco Alvarà, che assieme, insomma, con una logica da cittadino, forse prima che da grande manager di SNAM, ha pensato, insomma, e accolto quello che era il disegno che la città stava costruendo, insomma. E poi voglio ringraziare il mio amico, più che ministro, il mio amico Renato Brunetta, per la forza che questo governo ci sta dando. È importante, ovviamente saluto e ringrazio anche il ministro Franco, però devo dire che Renato, che conosce la città da cittadino, è riuscito a costruire questo che stiamo raccontando oggi. È un grande esempio di collaborazione istituzionale. Ovviamente non posso che ossequiare, come faccio sempre, il Presidente Zaia, che mi ha dato sempre grande fiducia a Marghera, ha messo sempre uomini che hanno ascoltato il comune. Noi abbiamo lavorato assieme, veramente insieme anche alle grandi imprese che vanno ricordate. Qui c'è Philippe Donnet che ha appena fatto una dichiarazione importantissima, non vorrei che fosse sfuggita, ci ha offerto un luogo simbolico, tra l'altro costosissimo immagino in termini di restauro, un luogo che per questa fondazione che è Piazza San Marco, e ancora una volta si denota la generosità di gruppi privati quando riescono a condividere insieme dei percorsi in questo caso di sostenibilità e di futuro per i giovani. Perché ancora una volta grazie Filippo, e poi ringrazio Confindustria per essere presente, perché coordina tutte le imprese, quelle che oggi ci sono e quelle che verranno, e senza le imprese noi non facciamo nessun cambiamento. Vorrei ricordare che, lo dico ringraziando anche della presenza tutte le istituzioni culturali della città, in primis la rettrice di Piello, ma insomma devo ricordare per forza Eni e Enel, con cui io lavoro costantemente. E c'è questa idea di ecologia, che è un'idea concreta, non è più un'idea filosofica, perché qualcuno vorrebbe mettersi il cartello del buono. Io insisto su questo concetto. Nessuno vuole inquinare, e chi lo fa è giusto che paghi duramente, insomma. Dobbiamo invece capire come, perché i buoni propositi dicono sono sempre tanti, poi però la realizzazione è sempre diversa. Qui c'è un disegno che finalmente si comincia a capire, generale della città, e sta venendo fuori cose che abbiamo già fatto, perché
Questa fondazione altro non fa, per fortuna con la partecipazione del governo, insisto, perché Venezia è Italia e siamo fortemente la capitale con grande orgoglio della nostra regione del Veneto. Non a caso la regione del Veneto crede in Venezia e si disvela quello che è il nostro disegno sulla sostenibilità fattiva. Allora, quando io ho cominciato a diventare sindaco, ho chiamato l'Enel se mi faceva la cortesia di chiudere la centrale a carbone prima dei tempi previsti, e l'hanno fatto. Hanno chiuso la centrale a carbone e la stanno trasformando in centrale a gas. Con l'ENI abbiamo lavorato a stretto contatto, in questo caso con Claudio Descalzi. Mi ricordo le grandi discussioni che abbiamo fatto, lì ci si ricorderà, sull'idrogeno, perché io insistevo che ci fosse un grande progetto sull'elettrico, ma anche sull'idrogeno. In qualche modo mi sento di aver partecipato poi in queste scelte anche aziendali complicatissime, e non a caso ENI ha annunciato da poco proprio la voglia e la determinazione di costruire un impianto di produzione di idrogeno in Italia. Una cosa importantissima dentro la raffineria, immagino, ma poi sulle zone, sulle aree discuteremo tutti insieme. Ma poi soprattutto vorrei che tutti andaste a vedere il primo distributore di idrogeno che stiamo finendo. Cioè abbiamo cambiato le norme tecniche sui serbatoi, una cosa complicatissima, comunque alla fine ci siamo perfino comprati la strada dall'ANAS perché ci mancavano le norme tecniche per entrare, e insomma stiamo finendo di costruire il primo distributore di idrogeno fisso in Italia. Questo consente di fare una sperimentazione proprio sulle infrastrutture dell'idrogeno, consentirà ai nostri amici tedeschi e austriaci, con le macchine che ci sono già della Toyota, ma ce ne saranno anche altre fra un po', che vanno solo a idrogeno, cioè nella marmita esce aria, di venire a Venezia. L'autonomia di queste auto è di 600 km. Noi con Toyota abbiamo un accordo fatto da anni di gentleman agreement in tutta la città per la mobilità sostenibile. Il Giappone ha creduto fortemente nell'idrogeno, per cui il nostro ospite tedesco potrà venire con una macchina a idrogeno a Venezia, ovviamente fare il pieno, fare il carburante e tornare a casa sua, e consentirà a tutti i veneziani, padovani, trevigiani, per me Venezia è una Venezia metropolitana, come non finirò mai di dirlo, di potersi comprare le macchine a idrogeno. Per cui non tanti discorsi ma cose concrete. Stiamo per concludere il distributore. Quando ci sarà, sperimenteremo tutti i limiti, le cose nuove che bisogna fare, e l'ENI è in grado un domani di costruire una rete, l'ENI o SNAM, poi non so chi, di costruire il mercato, di costruire reti di idrogeno in tutta Italia. E a Marghera potremo fare questa sperimentazione. A Lido abbiamo comprato tutti quanti gli autobus elettrici e tramite Enel siamo riusciti a portare dei cavi forti, più potenti, per poter ricaricare gli autobus elettrici, vanno ricaricati. Ancora una volta confliggendo sempre con comitati, con paure e con angosce di ogni genere. Ma l'elettrico non è a pedali, devi ricaricarlo. E poi Veritas, con cui abbiamo vinto negli ultimi 3 anni, siamo la città che ha differenziato meglio di chiunque altro in Italia. La raccolta differenziata la sappiamo fare, però non riusciamo a differenziare tutto, c'è sempre una componente di CSS. CSS è la componente del rifiuto che non riesce a separare. Ancora dobbiamo migliorare, ma ancora non ce la facciamo. Cosa fanno i migliori sistemi ambientali nel nord Europa? Cosa fa la Svizzera? Non cose strane. Fanno i termovalorizzatori, che hanno una tecnologia estremamente moderna, che è evidentemente molto più sicura di quello che si faceva prima, cioè bruciare il CSS nella centrale a carbone dell'Enel. Abbiamo chiuso la centrale a carbone e abbiamo approvato un termovalorizzatore, che è esattamente quello che fanno tutti i movimenti seri ambientalisti del nord Europa, il massimo della tecnologia oggi al mondo. L'alternativa sono le discariche, cosa pessima perché poi vanno a inquinare le falde, oppure ci sono altri metodi che sono quelli di lasciare le spazzature per la strada che se le mangino i cinghiali, cosa che anche questa non è sostenibilità. La sostenibilità di cui sto parlando io è una sostenibilità economicamente funzionale, nessuno butta soldi, ma si sostiene, questa è sostenibilità. Racconto ancora altre cose perché sono importanti che la gente lo sappia. Il ciclo dei rifiuti per cui trova compimento, ma poi c'è il trasporto pubblico green. Abbiamo costruito un salone nautico proprio perché avesse una specializzazione nell'ambiente, e abbiamo presentato le barche elettriche. Stiamo lavorando con i cantieri grandi e piccoli perché possono fornire motori e ibridizzazioni alle barche oggi in circolazione in tutta la laguna di Venezia. Chiaramente le barche da diporto saranno le ultime probabilmente interessate, ma sicuramente quelle da lavoro, quelle che operano continuamente sui nostri canali, le barche da trasporto merci, i taxi,
i vaporetti, la CTV e tutto quello, il trasporto persone, tutto questo dovrà diventare sostenibile a basso impatto ambientale, e non è soltanto l'uscita del tubo di scappamento, l'inquinamento dell'aria, ma anche un problema di rumori e di sostenibilità, per cui anche da questo punto di vista. Abbiamo iniziato da lì e siamo arrivati alla presentazione di tutte quante queste barche ci sono. Pensiamo che Venezia possa essere ed è e diventerà un centro mondiale, un campus mondiale internazionale per gli studenti che studiano. Qui abbiamo tutte le università che si sono raccolte, io voglio le ringrazio tutte senza citarle perché poi sono veramente tante, però credo che sia un grande stimolo per rivitalizzare il centro storico. Lo sosteniamo da sempre, con lo IUAV abbiamo fatto anche un accordo per cercare di trasferire gli affitti che erano per i turisti agli stessi studenti. Dobbiamo lavorare ancora molto, immagino che con queste spinte, con questa fondazione riusciamo a studiare bene i meccanismi economici per attirare qui i cittadini nel centro storico. Lo dico perché ho letto delle notizie recentemente sull'ex deposito al CTV che c'è al Castello. C'è un progetto di Invimit di case per le persone, per le famiglie. Non c'è un luogo per anziani o non si capisce che cosa debba essere, sempre cose strampalate escono qui. Sono case belle, funzionali, con gli ascensori, e hanno la possibilità di avere anche il posto barca in quello che prima era il bacino della CTV. Vuol dire centinaia di migliaia di persone, qualche migliaia di persone in questo centro, che possono tornare a vivere e far vivere Venezia. Abbiamo in mente di lavorare per la ristrutturazione di tutte le case dell'Atter, quelle del comune le abbiamo ristrutturate, e abbiamo chiesto di avere un finanziamento speciale, un rifinanziamento della legge speciale. C'è sempre stato, ci è stato tolto negli ultimi 15 anni, chiediamo venga ripristinato, qui c'è il governo che ci sta aiutando in questo, ci aspettiamo provvedimenti che chiediamo da anni. Devo dire che il cambio di passo è evidente. Questa si chiama sostenibilità. Finisco altri 2 punti e ho finito. La prenotabilità della città rispetto al turismo. Non l'ha fatto nessuno al mondo, permettete che non è semplicissimo. Nessuno vuol fare atti di magia, ma abbiamo chiesto e ottenuto una legge sul contributo di accesso. Non è ancora stato messo in essere per 2 motivazioni. Uno, perché all'inizio la legge prevedeva che questo contributo venisse assolto dai vettori. Ci è stato comunicato, soprattutto da Ferrovie dello Stato, che non sono in grado di farlo per la rete commerciale, e allora un'interpretazione del Ministero delle Finanze ha fatto sì che possa essere il comune stesso a farsi carico di questo ritiro. A cosa serve al comune e alla città questo? Per incassare soldi? No, i bilanci del comune sono stati messi a posto. Ci serve per poter prenotare e riuscire a in qualche modo mitigare l'effetto delle masse che arrivano in centro della città, cosa non più accettabile evidentemente, lo dicono i cittadini, non lo dico io, diciamo da anni. Come si fa? Si devono mettere dei tornelli. Abbiamo costruito, già fatta, la Central Control Room, la centrale che controlla la città. Per città io intendo anche Zelarino, Marghera, Mestre, e ci allargheremo perché la grande città comprenderà Padova e Treviso evidentemente, però una grande centrale di controllo che non è solo un controllo di sicurezza, ma è un controllo sulla gestione proprio anche dei trasporti, della pulizia urbana, e anche tutta una serie di eventuali necessità che i vari cittadini abbiano, per cui con un'idea appunto in questo caso informatica. Evidentemente con questa centrale potremo gestire i tornelli. Questi tornelli altro non sono che dei cancelletti di cui con questi cellulari tutti i cittadini avranno la chiave, potranno andare avanti e indietro quanto vogliono, ma evidentemente invece chi dovrà venire a soggiornare a Venezia, se verrà ospitato in un albergo della città, chiaramente avrà immediatamente nel periodo della sua prenotazione avrà la chiave di accesso per entrare e uscire, gli altri dovranno prenotarsi. La chiave ce l'avranno i lavoratori che lavorano nella città, ovviamente nel periodo di lavoro, ce l'avranno gli studenti, tutti gli aventi diritto. Sarà semplicemente la prima esperienza al mondo di gestione di una città. Questa è sostenibilità. Poi lo metteremo in funzione quando? Ovviamente non aveva senso farlo durante la pandemia, capite bene che probabilmente non sarà necessario neanche il prossimo anno, perché ci auguriamo noi che riparta tutto così, ma stiamo aspettando ancora le evoluzioni di questo maledetto virus, per cui
avremo tempo anche di fare questo. Nel frattempo stiamo facendo i primi sondaggi, i primi acquisti, perché dobbiamo trovare del materiale che resti alle intemperie, per gli atti vandalici, per il freddo, per il caldo. Sono questioni anche tecniche. Non l'ha fatto, ripeto, nessuno al mondo, per cui permetteteci di avere anche del tempo a disposizione. Però sicuramente il prossimo anno inizieranno le sperimentazioni e chiediamo a tutti un po' di pazienza. Sono i 1600 anni di Venezia, stiamo celebrando questo, mi sembra che siamo partiti col piede giusto. L'idea che i grandi convegni, le grandi manifestazioni mondiali a Venezia, il G20 è stato un grande successo. Voglio ringraziare veramente il Presidente del Consiglio Draghi per aver scelto, tramite, devo dire, il Ministro Franco e il Ministro Brunetta, aver scelto Venezia come luogo. È stata, ieri abbiamo parlato con i ministri, erano estasiati di questa città, non sembra a leggere i quotidiani, ma è stato un grande successo sui quotidiani internazionali. Venezia è tornata al centro e stiamo riportando la vita in questa città, malgrado qualcuno che forse vuole gufare contro. Ma noi pensiamo di voler amministrare per le prossime generazioni. Qui non si tratta di guadagnare voti, non si tratta di avere la primogenitura su nulla. Pensiamo che queste sono le porte aperte a chiunque voglia partecipare, alle associazioni, alle persone oneste che sanno, con idee le più diverse del mondo, ma noi dobbiamo pensare che la città è di tutti. Ecco, per questo vi ringrazio di questa partecipazione e ringrazio tutte le persone che vogliono credere nella vita della città, perché allora così si partirà sicuramente dalla competenza, dalla capacità e dalla tecnologia. Allora sarà vera sostenibilità. Grazie. Adesso la parola passa al Presidente Zaia, perché come ha ricordato anche il Sindaco Brugnaro, la Regione ha sempre creduto e continua sempre a credere a Venezia, ovviamente lo fa anche nell'ambito di questo progetto. Presidente. Grazie della parola. Buongiorno, un saluto a tutti i compagni di viaggio, alle istituzioni che sono con noi, grazie per l'ospitalità al Sindaco, saluto al Ministro Brunetta e un particolare saluto ai giornalisti di questa conferenza stampa. Io sarò brevissimo. Allora, intanto c'è un retroscena. Questo progetto nasce con una telefonata di Marco Alverà, sottoscritto. E io ragiono in una maniera molto semplice. Quando uno ha un'idea bisogna dargli il carburante per farla realizzare questa idea. E da subito abbiamo, come realtà promotrice, abbiamo colto l'intuizione di Marco e gli deve essere riconosciuto, diciamo, il merito, e da qui nasce il progetto. Se ci pensate, la congiuntura astrale è unica. Noi siamo davanti a un Big Bang della storia. Pensate ai conflitti mondiali, il 68, Lehman Brothers nel 2008, l'11 settembre, Covid. Questo è un Big Bang della storia. Siamo in un contesto nel quale parliamo di sostenibilità, che non è altro, tradotta per la signora Maria, non è altro che l'ottenimento di un equilibrio perfetto tra l'utilizzo delle fonti energetiche e le emissioni inquinanti a tempo indeterminato. Vuol dire che tu utilizzi fonti energetiche e non inquini, quindi dovremmo sostituire le fonti non rinnovabili da quelle rinnovabili, quindi i combustibili fossili con quelli rinnovabili, e dovremmo fare in modo che le fonti rinnovabili siano superiori al consumo che noi facciamo, cioè il consumo, diciamo, necessario all'utilizzo che ne facciamo. Io penso che in questo Big Bang noi ci siamo, portiamo in dote, lo diceva anche prima il Sindaco, ma lo diceva anche l'efficiente dottor Pianon nella presentazione, portiamo in dote un palcoscenico internazionale. Venezia ha uno standing internazionale, quindi noi qui non siamo a risolvere un problema in casa solo per la nostra comunità, ma offriamo al mondo intero, questo lo dobbiamo dire, un modello che sarà replicabile. Peraltro approfittando di un contesto sociale e economico, perché fino a ieri o all'altro ieri si parlava di sostenibilità ambientale, oggi è sociale ed economica. Vorrei risottolineare che questo modello prevede investimenti per 4-5 miliardi, un PIL da 10-12 miliardi di euro, 20.000 posti di lavoro e 12.000 abitanti in più, in una città che comunque si spopola. Però questo resta un modello da replicare a livello internazionale. Quindi da un lato i finanziamenti del Recovery Plan, assolutamente sì, ma dall'altro anche questa investitura, o meglio questa candidatura che noi portiamo avanti
per essere osservatorio internazionale. Io spero che tutte le istituzioni a livello internazionale guardino con attenzione a quello che andremo a fare. Per noi non è fuffa, ci siamo messi pancia a terra su questa partita, siamo convinti che questa sia la vera via di uscita in vista del 2050, che è l'obiettivo reale, e per noi oggi significa lavorare. Io non aggiungo altro, non ho altro da aggiungere, vi dico che attendiamo con ansia i finanziamenti nazionali, quelli del piano, e speriamo che si possa veramente già da subito dare i primi risultati ai cittadini, perché i cittadini comunque si aspettano da subito di vedere qualche risultato. Grazie. Beh, Ministro Brunetta, il Presidente Zaia insomma, si è rivolto anche a lei chiedendole anche una risposta ovviamente su una parte di questo progetto che guarda con grande attenzione ai fondi del Next Generation EU. Grazie a tutti. Da figlio di Venezia, da ragazzo di Cannareggio, sono particolarmente onorato di essere qui oggi a parlare di futuro, della mia città, perché vedete, Venezia deve tornare ad essere città mondo, come la definiva Braudel, città che rappresenta in un particolare momento della sua storia il mondo, non per il suo heritage, non solo per questo, ma perché, come è stato detto con uno slogan straordinariamente incisivo, la più antica città del futuro deve essere la più antica città del futuro. Vedete, nei molti secoli della sua storia, stavo contando, almeno 5 secoli della sua storia repubblicana, Venezia ha rappresentato una sintesi straordinaria di ambiente, economia, per i tempi democrazia, cultura, arte. E tutto perché? Perché usciva ad essere una città anche allora del futuro, capace di produrre tanto valore aggiunto da sostenere la sua artificialità. Venezia è sempre stata una città artificiale in un ambiente artificiale. Le lagune non esistono, non resistono a secoli e secoli e secoli, o diventano terra o diventano mare. La nostra è una laguna che dura da decine di secoli, grazie all'uomo, grazie alla sua intelligenza. E Venezia deve tornare ad essere città mondo. E devo dire grazie ad Alverà, Marco Alverà, grazie a tutti questi signori che sono qui oggi in una sede istituzionale, Ca' Corner della Regina, straordinaria. Vedete, secoli di storia repubblicana, secoli di successo dell'equilibrio culturale, tecnologico, economico, di potere, di potenza. Ma non vorrei neanche dimenticare il Novecento. Il Novecento in parte della decadenza economica e sociale, ma in parte, soprattutto con l'evoluzione di Venezia nel suo entroterra, di un secolo mirabile. Il secolo, occorre dirlo, anche di Porto Marghera. Zinco, piombo, rame, alluminio, petrolchimica, cantieristica. Erano le chiavi di sviluppo del Novecento. L'uso dell'energia elettrica prodotta nelle valli, l'uso della portualità per le rinfuse, di quelle cose che abbiamo studiato a scuola, anodo, catodo, e la produzione dei metalli. Zinco, piombo, rame, alluminio, la petrolchimica, la cantieristica. Questa è stata Porto Marghera, faro dello sviluppo economico, sociale, industriale, sindacale
delle relazioni sindacali per tutto il Novecento. Una storia straordinaria, mirabile, ovviamente con tutti i suoi costi che adesso valutiamo e che adesso anche subiamo, ma la storia è anche questa. La storia è anche questa. Per questo dico, oggi dobbiamo coniugare salvaguardia e rivitalizzazione, ma pensando al futuro, non pensando al passato. Venezia non è un museo, non è solo eredità, non può essere un museo, non può essere solo heritage. E vedrete quello che succederà nei prossimi giorni, ma non vi annuncio nulla. Deve essere salvaguardia, economia, sviluppo, futuro. Futuro. Futuro vuol dire transizione green, futuro vuol dire transizione digitale, futuro vuol dire inclusione sociale, futuro vuol dire giustizia sociale. Quando Venezia veniva colpita da una pestilenza e dimezzava la sua popolazione, la Repubblica andava in giro per il Mediterraneo a prendersi sangue nuovo per ripopolare la città, a parità di condizioni di cittadinanza, di democrazia. Questa è la storia di questa città. Città mondo per questo, non per il passato, ma sempre nella sua storia, per saper vivere il presente e per saper progettare il futuro. Questa è Venezia, è sempre stata Venezia. E oggi, vedete, fatemi fare una battuta pop. Oggi è il momento Italia. Il momento Italia con 2 W, Wembley e Wimbledon, ma anche con una V, Venice, Venezia. Oggi non solo è il momento Italia, per tante ragioni, ma anche perché è il momento Venezia, perché quello che è stato fatto ieri, in questi giorni, a 1 miglio, 2 miglia marine da qui, all'Arsenale, all'Arsenale di Veneziani, segna un passaggio storico per la coesione, condivisione e la coesistenza a livello internazionale nel senso di maggiore giustizia per quanto riguarda il comportamento delle grandi multinazionali. Quindi momento Italia, momento Venezia. In questa fondazione, devo dire grazie a Marco Alverà e grazie anche a questi stimoli, chiamiamoli certamente industrialmente orientati, ma lo diceva prima il sindaco Brugnaro, nei fatti, non nei sogni. Il distributore di idrogeno, ecco, questa è la concretizzazione, sono i piedi per terra di questa città che ha sempre avuto. I progetti li abbiamo detti, sono stati elencati, almeno 7. Ultimo punto, green economy a misura umana. Tutto questo non avrebbe nessun significato se non volesse dire inclusione sociale, azioni contro lo spopolamento dei residenti. Perché Venezia sopravviva e torni ad essere città mondo, servono residenti veri, umani, sostenibili, gente in carne ed ossa, con i propri sogni, con le proprie passioni. Nel territorio della Repubblica di Venezia, leggo perché è una bellissima frase, acque e boschi erano gli elementi base del rapporto tra natura e uomo. Proprio l'acqua e il verde, inteso come green economy, possono essere 2 dei 4 assi di sviluppo del futuro di Venezia, insieme a digitale, arte e cultura, in un mix mirabile tra radici e futuro. Per questo fatemi dire momento Italia, momento Venezia. Venezia è la più antica città del futuro. Io ringrazio tutti voi, ringrazio la stampa, ringrazio i giornalisti, ringrazio Giovanna Pancheri che è voluta venire qui nonostante avesse un polso fuori uso. È un momento magico, forse ce ne stiamo rendendo tutti conto. Un momento magico.
Grazie a tutti voi e questo momento magico non era programmato. Arriva il mio amico e per pochi mesi anche mio allievo, per un certo periodo, il mio amico Daniele Franco, grande ministro dell'economia e delle finanze di questa straordinaria Italia, di questo straordinario governo. Prego, Ministro. Ok, allora intanto scusate il ritardo, questa conferenza sul clima che stiamo organizzando oggi in connessione con la riunione del G20 dei ministeri, dei ministri e dei governatori delle banche centrali è andata insomma un po' più in lungo e quindi ho avuto un po' di ritardo, mi dispiace molto. No, io non ho niente di particolare da dire, se non forse 2 o 3 considerazioni. La prima questione del clima è una questione che ormai tutti riconoscono fondamentale. Se non facciamo niente avremo del riscaldamento globale, creerà delle situazioni molto critiche e quindi dobbiamo assolutamente cambiare il nostro modo di produrre, di consumare, di viaggiare, cambiare i nostri stili di vita per avere un impatto, ridurre le emissioni di gas. Vi sono stati vari impegni, adesso la Commissione europea, l'Unione europea propone di arrivare a emissioni zero nel 2050 ed è un percorso complicatissimo che imporrà grandi, come dicevo, cambiamenti nei nostri stili di vita. Percorso che prima cominciamo meglio è. Questo percorso è anche un'opportunità per il sistema produttivo perché se cambiare gli stili di vita, di consumo, di produzione, di modi di viaggiare, imporrà grandi investimenti e questo offre anche grandi opportunità alle nostre imprese. Il Veneto è una regione industriale e questo è un'opportunità per le aziende di tutta Italia, anche di questa regione. Nei lavori del G20 quest'anno, in cui l'Italia ha la presidenza, la questione del clima è una delle questioni fondamentali. Noi abbiamo spinto molto affinché fosse inserita fortemente nell'agenda dei lavori, accanto a questioni come quella della tassazione delle imprese multinazionali, di cui avete forse letto sui giornali, alla questione delle pandemie, la distribuzione di vaccini adesso, l'essere pronti per future pandemie. Però ecco, la questione del clima, superata in qualche momento, speriamo, la pandemia, resterà la questione fondamentale e noi pensiamo che i lavori del G20 devono stare fortemente incentrati su questo. Ora, uno dei motivi per venire a Venezia, al di là del fatto che io sono veneto e quando abbiamo cominciato a parlarne 1 anno e mezzo fa, su dove io facevo un'altra cosa, un altro mestiere, ma comunque parlando col mio predecessore gli ho detto alla conferenza principale vorrei che si facesse a Venezia e devo dire Gualtieri poi anche lui si è detto d'accordo. Quindi al di là di questa farla a Venezia perché per me è un po' aria di casa, Venezia è una città che ha sempre avuto un equilibrio complicato con l'ambiente, con la laguna. Per Venezia, sappiamo tutti, ha deviato 3 fiumi per salvaguardare la laguna. Conosciamo il fenomeno dell'acqua alta, il Mose e così via. Quindi credo che Venezia sia, noi volevamo che fosse a Venezia questa conferenza del G20 anche perché ha una dimensione di sostenibilità che è evidente. E credo che qualsiasi iniziativa come quella di cui oggi state parlando, che viene avviata oggi, sia un'ottima cosa in generale, ma sia ancora meglio che questa iniziativa nasca in questa città, in questa splendida città. Grazie.
Grazie a lei Ministro Franco, grazie anche al Ministro Brunetta che ha fatto un'introduzione perfetta al Ministro Franco, mi ha reso il compito facilissimo. E adesso se per voi non è un problema, se il Ministro può fermarsi 2 minuti con noi mentre c'è la firma proprio dell'atto costitutivo della Fondazione per Venezia Capitale Mondiale della Sostenibilità. Dovremmo essere pronti. Invito il Sindaco, il Presidente Zaia e il Ministro Brunetta ad apporre la firma al documento. E dopodiché invito tutti a posizionarsi per una foto di gruppo anche con il Ministro Franco, per favore. Grazie a tutti. Adesso ci sarà spazio per le domande dei colleghi, però aspettiamo di salutare il Ministro Franco. Questo è un progetto da 4,5 miliardi di euro, un'occupazione per 20.000 posti di lavoro e 12.000 persone che dovrebbero tornare a vivere a Venezia.
Viene chiesto al governo di intervenire anche sostanzialmente anche rispetto alla Covid. Il governo c'è la presenza dei due importanti ministri, il ministro Brunetta e il ministro Franco, abbiamo dei compagni di viaggio che sono ovviamente di standing e di importanza non solo a livello nazionale, direi che ci sono tutte le componenti perché questo progetto possa decollare. Qual è l'arco temporale per la realizzazione di questo progetto? Tutto dipende dalle risorse, però è pur vero che si può iniziare da subito con gli interventi, quelli che comunque le diverse istituzioni hanno già programmato, e dopodiché ovviamente la regia da parte della fondazione che andiamo a costituire permetterà poi di intercettare i fondi del PNRR e quindi del Recovery Plan. Grazie. Buon lavoro.